La festa la fanno, i bambini non devono andare su i carri Ma no, non si può stare, nel fa, va bene la sfida Il finale della convenzione dei rizi del bambino dell'ONU E quindi per questo abbiamo il che è stato questo ciclo di dettere Camina con la posa ruola Riderò tra Marisa Guarda, un roppo con la patomina Strillano Cocci e Nella svolattando le Anche il nome si sta bene Dicelo Vuoi giocare? Svolta 5 e dopo non ci svolchiamo Venite, venite Allora, salvele Sennò dagli il pezzo Vai Grazie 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 E qui c'è l'oca L'oca marilla? Eh, adesso dobbiamo rileggere la favola insieme Contro trafito e cielo Bravi, siete pronti No, questo non è un colore convincente Pensa alla topina Strilla, nococci e enella svolattandole intorno Svolattandole Sì, come Grigiollina Che Grigiollina l'ha capito? Alla fine Grigiollina torna a Grigia Grazie